tutti! Oggi prepariamo una ricetta davvero particolare, il petto di pollo al pompelmo. È veramente gustoso e, come sempre, dietetico, oltre che sano. Vi do gli ingredienti per 2 persone: 200-250 grammi di petto di pollo tagliato a listarelle, a straccetti, chiamiamoli, un pompelmo, bianco o rosa, quello che preferite, se vi piace dell'aglio, del pepe verde in grani, un cucchiaino di maizena abbondante e come spezie io utilizzo proprio la punta di un cucchiaio, meno di un quarto di cucchiaino di brodo granulare di verdura, dell'aglio in polvere e del pepe macinato, ma questo sta al vostro gusto. E infine, ma non per ultimo, lui, il nostro ingrediente segreto. Vi ricordo che la lista completa degli ingredienti è qui sotto nella descrizione e vi invito anche ad iscrivervi al mio canale, è gratis e riceverete ogni settimana le ricette in anteprima. Procediamo, spremiamo il pompelmo e sminuzziamo l'aglio veramente fine, meglio ancora se lo frulliamo. Al lavoro! Prima di spremerlo però gli ruberemo una fetta che ci servirà per guarnire il piatto. Mettiamo la carne in un contenitore con coperchio, aggiungiamo il pepe verde, il succo di pompelmo, ma solo metà, l'aglio frullato schiacciato, poi aggiungiamo lui, l'ingrediente segreto, copriamo e lo mettiamo a riposare in frigo almeno un'oretta. E una volta che ha marinato scoliamo la carne. Mi raccomando, non buttate però il succo che rimane. Infatti aggiungiamo il succo che abbiamo tenuto da parte di pompelmo, il brodo granulare di verdura, e a chi piace anche l'aglio in polvere e il pepe macinato. Infine aggiungiamo la maizena, gli diamo una bella mescolata e lo mettiamo da parte. E ora non ci rimane che scaldare una padella antiaderente. Fuoco alle polveri! E non appena sarà calda aggiungiamo la carne. La facciamo rosolare ben bene, girandola spesso. Cuociamo proprio pochi minuti e dopo averlo mescolato nuovamente aggiungiamo il miscuglione e mescoliamo subito. Dobbiamo solo aspettare che si raddensi. Se si raddensasse troppo si può sempre aggiungere un pochino di acqua. La facciamo raddensare a fuoco basso e poi impiattiamo. Guardate come sta diventando cremoso. Ed eccolo impiattato. E a questo punto svelerò l'ingrediente segreto. Sono 2 o 3 bacche di ginepro che daranno un gusto particolare alla nostra carne. Buon appetito! E mi raccomando, condividete la ricetta con chi ha bisogno di perdere peso, ma non vuole fare troppa fatica. Ciao, al prossimo video!